Estabamos en octavo día de mi avería en el desierto y había escuchado la historia del mercader bebiendo la última gota de mi provisión de agua. Ah, dice al principito, tu ricordo soy muy bonito, pero todavía non è riparato mi avión. Non tengo nada para beber e ho también sería felice se poderia camminare tranquillamente anzi una fuente. Mi amico è Zorro, mi diceva, mi pequeño hombre sito, ya no se trata del Zorro. ¿Por qué? Porque nos vamos a morir de sed. No comprendió mi razonamiento, respondió. Es bueno haber tenido un amigo, aún estábamos a morir. Yo estoy muy contento de haber tenido un amigo Zorro. Non vide il pericolo, mi dice. Jamais tiene se hambre ni sete. Un poco di Zorro le basta. Però mi mirò e rispondió a mio pensamento. Tengo sete también. Buscame un pozzo. Tuve un cesto de cansancio. E da sud buscare un pozzo all'azzardo e nella mezzità del desierto. Senza embargo non si possimo messo in marcia. Quando vimos camminato, ora in silenzio, caiò la noce e le stelle si cominciarono a brillare. La veia come un sogno, come un poco di fiebbre a causa di mia sete. Le ballate del principito danzavano in mia memoria. Da bene tu tieni sete, le pregunté, però non rispondeva a mia pregunta. Mi dice semplicemente, è acqua, poi ti da bene sere, buona para il corazon. Non comprendi sua risposta, però mica a lei. Sabia bene che non abbia che interrogarlo. E stava faticato, si sentò, ne sentì secca delle, e dopo di un silenzio diceva un, «Le stelle sono belle per una flore che non si vede». Rispondi, «Por supposto, e sin hablare mi re lo pellegrino dell'arena bacio la luna». «E desiete è bello», aggregò, «è verdà, sempre hai amato il desetto, poi che uno sentasse sopra un mediano di arena, non si vede nada, non si oi nada, e senza imbarco». Ango risplendesse e nel silenzio. Lo che imbellesse il deserto, dice il principito, è che esconde un bosco in qualsiasi parte. Mi sorprendi a comprendere pronto il misterioso risplendore dell'arena. Quando ero muciacito, vivia io in un'antica casa e la leggenda contava che lì abbia un tesoro scondito. Sin dubbio, nati su può descubrirlo e qui Zanardi lo buscò, però incantava. Tutta la casa, mi casa guardava un segreto e nel fondo del suo corazon. Sì, diceva il principito, io si tratta della casa, delle stelle o del desierto. Lo che lo vedesse è invisibile. Mi gusta che stasse d'accordo con mio Zorro di ciò. Come principito, se dormiria, lo tomme in mio braccio e vi a ponermi in cammino. E stavo emozionato, mi parecchia cargare un frage di solo, mi parecchia talbene che non abbia nata masse frage sopra la terra. Alla luce della luna, mirai sul fronte pallido, su occhi serrati, su mezzone se di capello so che tablavano a vento, e mi dice, lo che vedo qui è solo una cortezza, non mosse importante e invisibile. Come su labbio su intrembiandosi, e sfonzarono una mega sorrisa, mi dice a un, lo che mi emoziona tanto in essere inseguito, dormito, e sua fedeltà per una flore, e la immagine di una rosa che risplendesse come la fiamma di una lampada, anche quando dorme, e lo sentì rimasto fragile tuttavia. È necessario proteggersi all'allambarsi, un colpo di vento poi di appagarsi, camminando a sé di scoprire il pozzo a nascere Elidia.